Sono stati i finanzieri della Guardia di Finanza di Arezzo a scoprire una presunta frode fiscale nel settore dei metalli preziosi, oro e palladio. Cinque le ordinanze di custodia cautelare eseguite nei confronti di altrettanti soggetti ritenuti dagli inquirenti responsabili della frode e che adesso si trovano agli arresti domiciliari. Con l'operazione conclusa pochi giorni fa la Guardia di Finanza di Arezzo, coordinata dalla Procura della Repubblica a questa sede, ha smantellato un'organizzazione criminale arrestando cinque persone e sequestrando, i sequesti sono tuttora in corso, circa 10 milioni di euro. Si tratta di un'imponente frode all'IVA e del conseguente autoriciclaggio dei relativi proventi illeciti. L'operazione è importante perché ha tutelato essenzialmente un distretto economico che costituisce uno dei volani fondamentali dell'economia regionale, cioè il distretto Orafo, a tutela degli imprenditori onesti che rispettano le regole e che pagano le tasse. Sequestrati preventivamente beni per un valore di circa 10 milioni di euro. Nel corso dell'operazione, fanno sapere dalla Guardia di Finanza, sono stati eseguiti 18 tra perquisizioni e sequestri ad Arezzo, Pisa, Roma, Parma, Alessandria, Terni, Nuoro, L'Aquila e Lucca, 52 militari impiegati. Eseguite perquisizioni e sequestri anche nel territorio elvetico a cura delle autorità svizzere attivate con rogatoria dalla Procura della Repubblica di Arezzo. Il settore era quello della commercializzazione dei metalli preziosi, quindi palladio, platino e oro industriale. Secondo gli inquirenti, il meccanismo si sviluppava mediante numerosissimi scambi commerciali intercorsi fra diverse società con sedi in Toscana, in Emilia Romagna, in Piemonte e in Lazio. Sarebbero state emesse fatture false per circa 60 milioni di euro. Così, sempre secondo gli inquirenti, l'organizzazione acquistava in nero ingenti quantità di palladio e platino di dubbia provenienza, evadendo l'IVA per quasi 10 milioni di euro e autoriciclando il provento illecito ottenuto nell'acquisto di oro puro.